Venerdì sera, ad una settimana dall'apertura del Bonga Beach, siamo tornati a vedere come procede l'attività. Guardate anche i clienti stranieri, non solo italiani, in un luogo non certo vicino al Paseo. Questo locale già sta prendendo vita, musica, divertimento, ottime bevande. E la mattina anche splendidi piatti di pasta da mangiare. Venite quindi al Bonga Beach vicino al Casino in Costa Teca.